Sì Sei pronta? Sì Vai, grande Sì Andrea, sei pronto? Non è molto sicura Ma non l'avevo convinta Non l'avevo convinta Non l'avevo convinta No, no, sono convinta Sei convinta, ok Te, Andrea, sei convinto? Sì No, no, l'ero si fa Vai, che ci si fa a divertire Yeah hi Nicole Let's do One of That'sSNIC That's sweet! Yesss M BL bench Totally Jimmy Un Castiglio Un Castiglio Un Castiglio Un Castiglio Un Castiglio Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bye.